25 lire di testa, aveva pagato 18 anni perché aveva 25 anni. Allora cantavano sacco solo una testa. Come no? Giovinotte tutti quanti presti mogli prenderete, se no dal governo tutte le tasse pagherete. Ci sono molti ragazze che mi viene qui privare, si dispiari giorno e notte per potersi meritare. E quelle giovinotte che in cuore i tanni che hanno, si vuole divertirsi almeno per qualche anno. Il tempo presti passi anche per l'orca vinera, a chi non prende mogli la tasse pagherà. Venuta il momento di sciogliere la matasse, bisogna prendere mogli per non pagare la tasse. Marite troveremo tutto, che felicità, a chi non prende mogli la tasse pagherà. Marite troveremo tutto, che felicità, a chi non prende mogli la tasse pagherà. Ti vuoi marite di una parola, che la roba di quest'anno è tanto caro. E quando il mare si vende bovina, quando la terra si vende farina, quando le ore si vende convitte, allora la casa si paga l'affitto. Allora gioia a me che sta contente, e mi ti sposa dentro a noi. Ma come Berlusconi? Berlusconi ti frega. Giovinetti... Che fa Berlusconi? Che il giovinetto va a Berlusconi? Non c'è. Guarda Berlusconi, se c'è il sole è pericolo.